Oggi ho deciso di cominciare a trattare di un argomento molto ampio, che per questo verrà diviso in più appuntamenti. Un argomento che mi è stato richiesto più volte sia in pubblico sia in privato, ovvero la genesi della Grecia classica. Per trattarne ho deciso di portare avanti un approccio un po' particolare, dedicandomi principalmente a quella che viene chiamata Terza Grecia, ovvero tutte quelle realtà del mondo greco, eccetto le due che normalmente sono percepite come le sue protagoniste, ovvero Sparta ed Atene. E questo sia perché, secondo me, spostando i riflettori è possibile comprendere realmente quanto il mondo greco fosse multiforme e fosse variegato, sia perché in prima persona ho avuto la fortuna di godere di questo tipo di approccio frequentando un corso presso l'Ateneo di Trento. In questo filmato, per prima cosa, andremo ad approfondire perché è importante dedicarsi alla Terza Grecia, contrapponendovi il metodo che normalmente viene utilizzato nelle scuole superiori per insegnare la storia greca. Faremo poi un passo indietro e tratteremo della caduta del mondo miceneo e del Medioevo ellenico, anche in questo caso analizzando come solitamente vengono presentati in ambito scolastico nelle scuole superiori, per poi passare a quella che oggi è la teoria più in voga relativamente appunto al crollo dei palazzi micenei e al Medioevo ellenico, due momenti che sono ovviamente strettamente legati tra loro e che hanno in sé il germe dal quale germoglierà poi la Grecia classica. Ci allacceremo quindi al concetto di etnopoiesi, ovvero di nascita di un'etnia, che è un fenomeno che ovviamente ha interessato profondamente il Medioevo ellenico. Per concludere, andremo ad analizzare il primo dei koinà che tratteremo durante questa serie, il koinon dei Focidesi. Prima di cominciare, come sempre, vi ricordo, se non l'avete già fatto, di iscrivervi al canale ed ora cominciamo subito a parlare di storia greca. Alle medie, al liceo e purtroppo a volte anche all'università, quando si comincia a studiare storia greca, a volte si finisce per essere bombardati da una dicotomia, una sorta di bipolarismo, da una parte Sparta e dall'altra Atene. Ricordo che quando andavo alle medie mi veniva insegnato che Atene era una potenza commerciale e marittima, una realtà però sostanzialmente pacifica, una sorta di faro della democrazia, mentre al contrario Sparta era una realtà brutale che esercitava la sua forza per mezzo di un esercito praticamente imbattibile. Fortunatamente con gli anni questo paradigma è venuto meno e tra il liceo e l'università abbiamo imparato che Atene era sì una potenza marittima e commerciale, ma era anche una realtà invasiva, impositiva, prevaricante, tutt'altro che un faro della democrazia. Mentre Sparta, dal canto suo, era un po' più brutale della media del mondo greco e che il suo esercito, lungi dall'essere imbattibile, aveva una fama di eccezionalità che sostanzialmente era stata costruita con la propaganda. D'altra parte, il guerriero lacedemone era un oplita professionista, che è sostanzialmente un ossimoro, ma di questo parleremo in futuro in altri filmati. Dicevo, nei nostri libri di testo Sparta e Atene sostanzialmente rubavano il posto a tutta una serie di altre realtà che finivano sospinte sullo sfondo, come una sorta di comparse poco ben definite, forse con l'eccezione di Tebe, che aveva giusto il tempo di apparire alla ribalta per poi venire sradicata da Filippo II di Macedonia, che a sua volta fungeva sostanzialmente da preludio per suo figlio Alessandro Magno. Bene, secondo me tutto questo paradigma deve essere capovolto. E questo perché solo studiando in maniera approfondita i diversi koinà del mondo greco, ovvero i protostati, anche se sicuramente qui un grecista professionista mi riprenderebbe, perché è praticamente impossibile tradurre molti termini delle strutture sociali del mondo greco usando parole moderne. Anche se io trovo che protostati, nel suo essere un termine generalista, possa essere tollerabile per definire i koinà. Tornando a noi, i koinà del mondo greco sono tutti molto particolari. Assistiamo a diverse realtà, assistiamo a maturazioni politiche e sociali che avvengono con tempi diversi, in contesti diversi e con delle particolarità che si manifestano nelle diverse regioni. Quindi siamo davanti veramente a un quadro incredibilmente variegato, un quadro che in quanto tale per riuscire a capire il mondo greco va analizzato punto per punto. Ancor prima però di dedicarsi ai diversi koinà del mondo greco è opportuno
dare uno sguardo all'humus dal quale la Grecia classica è emersa, un periodo precedente che a sua volta spesso viene presentato in maniera non propriamente corretta. La Grecia classica emerge da quel periodo noto come Medioevo ellenico o Età oscura, che dura grossomodo dal 1100 fino al 750 a.C. e che segue immediatamente alla caduta della civiltà micenea. Il crollo dei palazzi micenei è un episodio storico che molto spesso in passato è stato presentato in chiave semplicistica, se non addirittura completamente errata. Ad esempio ricordo che quando andavo alle medie ci veniva insegnato che da nord, da oltre il Danubio, di punto in bianco erano calati i Dori. Questo nuovo popolo, sciamando verso sud, aveva travolto i Micenei e distrutto i loro palazzi, anche grazie alle sue armi che erano in un metallo nuovo, il ferro, facendo così piombare la Grecia in una sorta di medioevo, appunto il Medioevo ellenico, dal quale però poi progressivamente era emersa la Grecia delle poleis. Ora, tutto questo impianto, che nasce grossomodo nella seconda metà del 1800, è probabilmente la cosa più distante da una ricostruzione affidabile e sensata degli eventi. Eppure, a scapito di ciò, per molto tempo, anche molto tempo dopo che era stato sconfessato dalla maggioranza del mondo accademico, rimase in auge in determinati ambiti divulgativi. E questo per diversi motivi, ma primo fra tutti perché si tratta di un modello estremamente semplice. Il colpo di spugna offerto da un'invasione barbarica repentina ed esondante rendeva molto più semplice gestire un periodo storico le cui evidenze erano scarse e di difficile interpretazione. Oltretutto si trattava anche di un modello che era molto semplice sia da comunicare sia da assimilare. All'atere poi va anche considerato che nella prima metà del 1900 l'idea di un'orda di barbari nordici, nobili selvaggi ancora non contaminati dalle mollezze mediterranee, ma al contempo tecnologicamente superiori con le armi di ferro, che andavano ad impiantare il seme dal quale poi sarebbe germogliata la Grecia classica, era incredibilmente strumentale per una determinata ideologia politica. Comunque, molto probabilmente, se l'idea mitica dell'invasione dorica fu così dura a morire, fu soprattutto per il forte carico emotivo, epico, immaginifico ed esemplificatore che portava con sé. Comunque era evidente che questa idea, questa teoria non poteva che andare incontro a successive evoluzioni e già quando andavo al liceo ricordo che non si parlava più di invasione dorica, non ci si prospettava più una calata estemporanea di un'orda barbarica, ma semmai un'infiltrazione lenta e progressiva di nuclei migranti, la cui economia di sussistenza, su base pastorale, era andata progressivamente a incidere negativamente e a ledere l'economia palaziale micenea, che al contrario invece era su base agricola. L'elemento delle armi in ferro, probabilmente a seguito di confronti con l'archeometallurgia e con la storia economica, aveva finito per diventare semplicemente un elemento di colore. Ma soprattutto il dato più importante era che l'affermazione dei Dori era diventato uno dei tanti elementi che, insieme a molti altri, aveva concorso al crollo della società micenea. Soprattutto uno di questi elementi che si cominciava a ravvisare era un tracollo di tipo sociale. Certo, tutta questa visione, molto edulcorata rispetto alla precedente, era sicuramente più credibile, ma va detto che analizzando i documenti in lineare B, forse le cose erano andate in maniera leggermente diversa. L'idea che abbiamo oggi del tracollo della società micenea e del principiare del Medioevo ellenico è sicuramente molto più ricca di interrogativi e molto più povera di certezze rispetto ai modelli precedenti, ma proprio per questo molto più credibile. Una certezza però la abbiamo. I Dori non erano sicuramente degli invasori nordici o in generale un elemento estraneo alla Grecia micenea. Anzi, al contrario, erano una delle tante etnie che ne faceva parte, che ne componeva il tessuto, al pari degli Achei, dei Mini, dei Perrebi, degli Ioni, dei Cretesi e dei Lacedemoni. Tutte etnie che sono citate nei documenti in lineare B.
Cosa sia effettivamente successo non è dato sapere, probabilmente il concorrere di fattori diversi, in un gigantesco effetto domino che, sappiamo, si sentì pesantemente anche nel vicino Oriente antico, che grosso modo nel medesimo periodo sembra sperimentare un suo proprio periodo oscuro. Sebbene la storiografia contemporanea degli ultimi decenni, probabilmente per riflesso, abbia cercato di minimizzare o addirittura di eradicare l'idea di una destabilizzazione causata da invasioni di popoli, queste probabilmente sono avvenute, come si può evincere dai riferimenti nei documenti egiziani ai cosiddetti popoli del mare. Anche se va detto che la storiografia precedente aveva probabilmente esagerato l'importanza di queste invasioni, grosso modo per lo stesso motivo per il quale il mito dell'invasione dorica è stato così duro a morire. Se delle invasioni ci sono state, come è probabile, hanno avuto delle ripercussioni più che altro di ordine sociale, non tanto di ordine politico o militare. Comunque, come già detto, il mondo miceneo crolla, comincia il Medioevo ellenico e le diverse componenti etniche che già facevano parte della Grecia micenea concorrono alla nascita di nuove realtà che saranno quelle della Grecia classica. Ora qui è importante, in opposizione con la storiografia della seconda metà dell'Ottocento e dei primi del Novecento, sottolineare come il processo di etnopoiesi sia qualcosa di sostanzialmente artificiale. Un etnos non è, ma diviene. Gli appartenenti a un'etnia non posseggono da principio, da sempre, delle specifiche caratteristiche che li identificano e che li differenziano rispetto ad altri, ma semmai scelgono queste caratteristiche nel tempo, a seguito anche di eventi specifici, oppure queste caratteristiche si formano lentamente e progressivamente a seguito dell'interazione di un gruppo molto coeso. Insomma, un'etnia non è mai qualcosa di cristallizzato, ma qualcosa di fluido in costante divenire. La Focide è una regione della Grecia che sembra attraversare un fenomeno di etnogenesi particolarmente sofferto e che arriva a costruirsi un'identità molto lentamente, a seguito di specifici eventi politici. Durante l'età micenea non sembrano esservi dei palazzi in Focide e le realtà locali sembrano orbitare intorno a quelli della Beozia, al palazzo di Orcomeno e al palazzo di Tebe. A seguito però del crollo della civiltà micenea e del principiare del Medioevo ellenico, assistiamo a una sorta di inversione di tendenza e sono proprio i santuari focidesi, in particolare quello di Abai presso Iampoli, l'odierno sito di Calapodi, a diventare dei punti di riferimento, e non solo per le realtà locali, ma anche per quelle beotiche e tessali. D'altra parte un tratto distintivo del Medioevo ellenico è proprio il trasferimento dei centri di aggregazione dai palazzi ai santuari. È in questo periodo che assistiamo all'affermarsi del rito dell'incinerazione, che tradizionalmente è sempre stato fatto coincidere con l'affermarsi dell'elemento dorico, e sempre a questo periodo vanno riferiti i ritrovamenti nei santuari focidesi di fibule di tipo tessale e ceramica minia, quindi originaria della Beozia. Davanti a questo quadro così variegato è abbastanza evidente che per il submiceneo e per tutto il Medioevo ellenico è impossibile identificare degli elementi diagnostici di cultura materiale che possano andare a definire un elemento propriamente focidese. Vero è che nel famoso catalogo delle navi dell'Iliade i focidesi sono citati come un etnos, ma probabilmente il termine va inteso con un significato abbastanza riduttivo, in riferimento agli abitanti del centro di Panopeo e le sue immediate vicinanze, e allo stesso modo andrebbe inteso il termine focidesi che ritroviamo nello scudo di Eracle, un poema arcaico attribuito ad Esiodo, ma che in realtà è datato con una forbice abbastanza ampia, dall'VIII fino al VI secolo a.C. Nei testi classici la Focide è citata soprattutto in relazione con una serie di episodi militari noti come guerre sacre, che vedono progressivamente il costituirsi di un vero e proprio koinon focidese e che ruotano intorno al santuario di Delfi, che, pur essendo localizzato in Focide, era storicamente un'entità indipendente. A difesa del santuario di Delfi e della sua indipendenza viene istituita un'anfizionia, ovvero un'alleanza militare dai contorni sacrali, alla quale aderiscono diverse realtà del mondo greco, tra le quali anche quella focidese, e l'anfizionia delfica finirà per giocare un ruolo molto importante in buona parte delle cosiddette guerre sacre.
Va detto che la realtà storica delle guerre sacre, la cui suddivisione in 4 episodi militari distinti è convenzionale e moderna, per quanto riguarda le prime due è tutt'altro che assodata. E se la prima guerra sacra, datata convenzionalmente al VI secolo a.C., sembra di fatto essere in buona sostanza una costruzione successiva, le fonti che trattano della seconda guerra sacra, datata al V secolo a.C., sembrano caricare di un'eccessiva valenza un evento storico che di fatto vede Sparta, per un dato periodo di tempo, esercitare la sua influenza su una parte della Grecia centrale. Un episodio del quale a pagarne le conseguenze sono i Focidesi, la cui realtà però in questo momento è ancora in via di definizione. In entrambi i casi, però, le fonti riportano che la causa scatenante è sempre un tentativo di esercitare un controllo indebito su territori di pertinenza del santuario di Delfi o sul santuario di Delfi stesso, nel caso della prima guerra sacra da parte della polis focidese di Kirra. Durante la seconda guerra sacra, invece, da parte di tutta la realtà focidese, anche se parlare di koinon focidese nel V secolo a.C. è probabilmente improprio. In entrambi i casi i tentativi di egemonizzare la gestione del santuario vengono stroncati da una realtà esterna. Per quanto riguarda la prima guerra sacra, Kirra viene punita dall'Anfizionia delfica. Per quanto riguarda la seconda guerra sacra, i Focidesi sono puniti dagli Spartani. Tutto l'impianto narrativo, in particolare quello relativo alla prima guerra sacra, che si basa su fonti che sono molto successive ai supposti eventi narrati, sembra di fatto una costruzione montata ad arte dall'ateniese Eschine, che nel 339 a.C. cerca, portando avanti il resoconto della prima guerra sacra, di nobilitare l'interventismo dell'Anfizionia delfica ai danni di un'altra realtà che si è apparentemente impossessata di territori di pertinenza del santuario, la città locrese di Anfissa. Tutto l'impianto propagandistico di Eschine, che porta allo scoppio della quarta guerra sacra contro Anfissa, ha come conseguenza anche quella di fornire una sorta di patina di sacralità alle mire egemoniche di un personaggio specifico, Filippo II di Macedonia, che nel frattempo era entrato a sua volta a far parte dell'Anfizionia delfica. Filippo era entrato a far parte dell'Anfizionia occupando il posto che un tempo era stato dei Focidesi, e questo a seguito di un altro episodio militare, la Terza Guerra Sacra, che era durata dal 356 al 346 a.C. e aveva visto diversi coinà della Grecia alleati con i Macedoni opporsi appunto ai Focidesi. Questo perché la Focide, dopo un lunghissimo processo di maturazione politica, era effettivamente arrivata a costituirsi in un koinon vero e proprio e come passo successivo effettivamente era arrivata ad occupare Delfi, per poi disporre a propria volontà delle sue ricche casse santuariali. L'Anfizionia delfica ovviamente aveva dichiarato guerra alla Focide e Filippo II era corso in aiuto dell'Anfizionia, pregustando già la possibilità di poter utilizzare tutto questo impianto come trampolino di lancio per esercitare la sua egemonia su tutta la Grecia. La terza guerra sacra, dopo alterne vicende, sarebbe terminata con la vittoria dei Macedoni e dei loro alleati e conseguentemente i Focidesi avrebbero subito una parziale riframmentazione politica. Quindi potremmo dire che per certi versi il periodo che vede un koinon focidese forte, autocosciente, un koinon vero e proprio, è relativamente breve e oltretutto è in relazione con quegli eventi storici che poi portano alla sua frammentazione. Termina qui questo primo filmato dedicato alla Terza Grecia. Se vi è piaciuto mettete un mi piace ed iscrivetevi al canale. Grazie.